Con la lunga sfilata dei partecipanti al Trofeo CONI, oltre 1200 atleti di 26 federazioni con 250 tecnici, è iniziata dalla piazza centrale di Fara del Pago la cerimonia di chiusura dei Giochi 2014 per raggiungere il palco delle autorità allestito davanti al suggestivo scenario del lago di Santa Croce. Apripista sono state le tre bandiere, quella olimpica a 5 cerchi, quella della regione e del tricolore azzurro, seguite dai giovani partecipanti in Cansiglio nella lunga kermesse sportiva, che ha coinvolto una ventina di impianti dell'Alpago a conferma della grande macchina organizzativa qual è quella del CONI Veneto, con in testa il suo presidente Gianfranco Bardelle. 4 settimane di giochi importanti in questo affascinante luogo. Ma certamente lo sport rimane sempre acceso. È finito questi 20 giorni sul Cansiglio come manifestazioni sportive, ci stiamo preparando per portare i nostri atleti a Caserta in ottobre per la finale nazionale. Certamente devo ringraziare le federazioni, i presidenti e i loro atleti che hanno creduto di fare una manifestazione tutti assieme. È molto importante, lo sport è variegato, molti non lo conoscono, quali sono le discipline, e noi abbiamo voluto dare un segnale di far conoscere lo sport, questa bellezza dello sport vicina alla natura, porta molto turismo, fa crescere i giovani e i meno giovani in maniera sana, e credo che questo era il messaggio che volevamo mandare. La giornata odierna è stato un momento entusiasmante e anche emozionante, perché 20 giorni di grande e intenso lavoro sono serviti a dare questi segnali. È un esempio per il CONI, quello fatto in Veneto? Ma certamente tutto il nostro territorio italiano dà esempi con lo sport. Attraverso il volontariato si può far crescere questa nazione, farla uscire dai grandi problemi che ci sono. Non dobbiamo dimenticare che lo sport può essere una componente importante. Va bene l'economia, va bene la cultura, va bene tanti altri settori. Lo sport deve andare bene perché può far crescere nella lealtà una nazione, e credo che questo qualche volta ci si dimentica. Stare assieme, fare associazionismo, essere leali, questi sono i segnali che vuol dare lo sport, e questi possono essere segnali anche per una nazione che vuol crescere nella lealtà. Giochi che hanno preso avvio la prima settimana di giugno e che per 3 settimane hanno polarizzato l'attenzione nei paesi dell'intero comprensorio con il Trofeo CONI e con gli atleti Under 14 che hanno ultimato gli impegni sportivi in mattinata sul lago di Santa Croce e sul pianoro del Cansiglio, dove il suggestivo scenario del bosco ha incorniciato oltre 800 partecipanti alla gara di orientamento, anche in vista dei mondiali in programma in Veneto tra Asiago e Lavarone. A Fara del Pago era presente anche Fabio Sturani, membro della giunta del CONI nazionale, arrivato direttamente da Roma. Sono terminati questi giochi, questo festival dei giovani. Ma intanto complimenti al CONI Veneto per questa manifestazione, credo che sia stata un'opportunità di promozione dello sport, tante discipline sportive che si sono confrontate in questi 20 giorni. Il CONI a livello nazionale da quest'anno ha promosso una manifestazione a carattere nazionale, e abbiamo preso spunto anche qui dalla vostra esperienza, dalla vostra capacità di aver organizzato questi giochi, e sarà quindi anche il modo per promuovere per davvero lo sport in mezzo ai giovani e con i giovani. Un'esperienza che nasce in Veneto? Beh, è un'esperienza che ha sicuramente un copyright anche del Veneto, e credo che sia giusto anche su questo confrontarlo con le altre comitati regionali e promuovere e fare sport, far praticare lo sport a tutti i nostri ragazzi. Credo che sia un diritto da parte dei ragazzi e un dovere da parte del CONI riuscire a garantire queste manifestazioni. Suggestiva la cerimonia di chiusura dei giochi sotto la guida di Luca Ginetto di Rai 3. Sul palco davanti al lago sono saliti i sindaci dei comuni coinvolti, Fara del Pago, Tambra e Fregona, con i rispettivi gonfaloni. Erano anche presenti tutti i delegati del CONI Veneto ed i componenti della Giunta Nazionale Mimo Praticò e Guglielmo Talento, che ha invitato tutti a Caserta per la finale nazionale del Trofeo CONI in programma ad ottobre.
Cerimonia anticipata dalla performance delle ragazze di Twirling delle Terme Euganee e proseguite con le consegne delle riconoscenze agli ospiti presenti. Una riproduzione della fiaccola olimpica realizzata con il legno del Cansiglio, simbolo del festival, è stata consegnata ai componenti della giunta del CONI nazionale per essere portata a Roma al presidente Malagò. Poi i nazionali di orientamento Enrico e Viola Zagonel ed il campione italiano juniors di atletica Enrico Ricobon hanno consegnato la bandiera olimpica al presidente Bardelle per aprire la prossima edizione dei giochi. Le note dell'inno del CONI, vincitori e vinti, ha spento i riflettori della manifestazione tra gli applausi scroscianti di tutti i presenti.